È cambiato il vento per il Laguna Venezia nell'ultimo incontro con il Lia Piave. Dopo 3 sconfitte è arrivato il pareggio per 1-1. Una partita molto tirata, quella che si è giocata ieri a Venezia, con entrambe le squadre che hanno sfruttato le ripartenze in contropiede. Il botta e risposta è cominciato sin dai primi minuti con Zennaro, che ci ha provato da fuori, a cui ha risposto 4 minuti dopo il Lia Piave con un calcio piazzato battuto da Gagno, che ha sfiorato il palo. Al 13° ha risposto il Laguna con Gatto, che ha parato il destro di Vettoretto, e poi al 25° sempre Gatto ha di nuovo parato la conclusione di Dalmas. Ma al 31° del primo tempo è arrivato il vantaggio su rigore trasformato da Zennaro. Nella ripresa i neroverdi si sono chiusi in difesa e Lia Piave ha messo i brividi con diverse battute a rete. Al 25° è arrivato il pareggio con un autogol. Gatto ha respinto il tiro di Abazzi, ma nella respinta è arrivata la deviazione di Rigo, che si è insaccata all'incrocio dei pali. E nel finale Gatto salva il risultato su conclusione di Gaggio e Vettoretto.